Ciao ragazzi, oggi sono tornata con un video tutorial, ho colto l'occasione visto che Makeup Delight in collaborazione con Diego Dallapalma ha lanciato l'ultimo contest dedicato allo Smoky Ice. Allora ho pensato, provo, non si sa mai se è la volta buona e mi dice bene, ne avevo anche provato per lo scorso concorso Pin Up, ma ha vinto un'altra ragazza che ha fatto veramente un bel make up. Quindi ho pensato di condividere con voi questo trucco, questo è il trucco occhio, semplicissimo Smoky Nero, adatto soprattutto alle sere. Spero che vi piaccia e vi lascio a Tutorial. Ciao! Inizio stendendo il correttore nella zona delle occhiaie, utilizzo questo di Herf, il Cover Everything Concealer e lo stendo con un pennellino, sempre dell'Herf, che ha il Concealer Brass. Ora applico un primer su tutta la palfebra, mobile e non, e uso questo della MUA, il Pro Base Eye Primer. Sistemo le sovracciglia con la Natural Eyebrow Designer di Benikos e uso la colorazione Gentle Brown. Ora prendo una matita nera, uso questa che ormai è diventata piccolina, della B-Chic, si chiama Matita Eyeliner Siguardo Profondo, è una matita molto nera e la applico all'attaccatura delle ciglia in modo molto oriossolano. Ora con un pennellino a lingua di gatto uso questo qui, The Essence, e sfumo la matita verso l'alto. Ora, dalla palette neve, prendo dalla cerdina nera Black Sheep, in nero, che è un nero opaco, e lo presso sopra la matita. Non vado proprio fino all'inizio dell'occhio perché li ando a sfumare un pochino con un colore un po' più chiaro. Ora prendo un pennello da sfumatura, uso questo qui doppio di H&M, prendo proprio una puntina di nero, scarico bene il prodotto e vado a sfumare intanto bene sulla palpebra mobile in nero e lo vado a portare un po' verso l'alto nella piega nell'occhio senza esagerare. Vedete come ho fatto qui, per dare giusto più profondità. Ora da questa palettina di Elf, che si chiama Drama, con un pennello piuttosto grande, uso questo qui, prelevo questo bianco opaco e lo vado a sfumare all'inizio dell'occhio, creando anche un punto luce. E lo applico anche nell'arcata sopraccigliare. Riprendo il pennellino doppio di prima di H&M e con la parte d'eyeliner e prelevo sempre dalla cialdina Black Sheep, un po' di nero. La vado ad applicare sotto l'attaccatura delle ciglia inferiori. riprendo la matita di prima della B-Sheik e l'applico nell'arima interna. Adesso applico il mascara, uso questa mini tight di Chanel e le volume. E la applico sulle le ciglia superiori e inferiori. Gli occhi sono terminati. Come vedete è semplicissimo. E ora passiamo alla base. Come fondotinta uso lo di Stay All Day di Essence nella colorazione 20 Soft Nude. Lo applico con una spugnetta in lattice. Applico una ciglia su tutto il viso. E visto che comunque gli occhi sono forti e mettono ancora del più risalto quanto sono pallida, invece di usare la mia solida ciglia 3 lucida, ho usato una cipria colorata e utilizzo questa della Amois nella colorazione Shade 2. applico una terra opaca con un pennello da viso, questo vuol di neve. E applico la perna di California di Neve Cosmetics. Applico un blush in crema, questo è dell'Abby Chic ed è blush cremoso. non ha il numero. E ha questo bellissimo color pesca e lo applico con un pennello a due fibre. Visto che non ha una buona durata tende a scomparire per il più stretto e non voglio fare un'altra passata di cipria. e lo presso con un altro blush. Io utilizzo questo qui della Amois nella colorazione Shade 1, che dalla fotocamera non sembra, ma in realtà è un colore poco poco più chiaro rispetto quello che ho commesso. Utilizzo poi queste perle luminose di Essence della collezione con Kiss & Cream con questo pennello e lo metto ai lati degli occhi per dare luminosità. anche la base è finita. Visto che il trucco occhi è comunque parecchio carico, sulle labbra scelgo di utilizzare un colore nude e utilizzo questo Stay With Me di Essence nella colorazione di Prusa. E il trucco è finito. Al prossimo video. Ciao! Ciao!